da sempre, spiega. Forse fin da quando stavo in pancia di mia madre. Di sicuro comincia prestissimo, anche perché se il destino ti riserva mille vite, è meglio fare in fretta. Con i 7 fratelli, la mamma casalinga e il papà operaio del Little Cedar, vivono stretti in un unico vano, al quinto piano di un vecchio stabile nel quartiere Pallonetto di Santa Lucia. Una famiglia come tante nella Napoli degli anni 50. Ma papà canticchia in continuazione la marcia della Carmen e il piccolo Giovanni ha una voce straordinaria, calda, potente, intonatissima. Da quando ha 7 anni quel giovane guaglione si arrangia secondo le migliori tradizioni, come garzone, fattorino, strillone, e canta per i turisti, nei bar, ai matrimoni. Il tenorino minorenne ha un nome vero, Giovanni Calone, e un nome di battaglia, Gianni Rock. Nel 1964 viene notato da Gianni Aterrano, che lo fa diventare spalla del grande Sergio Bruni. A soli 13 anni, accanto al maestro, cammina per le strade di New York. Cambia nome e diventa Ranieri, in omaggio ai principi di Monaco, e solo dopo Massimo Ranieri. A 15 anni, nel 66, esordisce a Canzonissima, che quell'anno si chiama Scala Reale, e arriva terzo, dopo Morandi e Claudio Villa. Prima di Modugno. C'è già da perdere la testa. E invece è solo l'inizio. Vince 2 edizioni del Cantagiro e 2 di Canzonissima. Bello, dal sorriso accattivante e gioioso, l'aria scanzonata, la voce smagliante, capace di estensioni vertiginose e di intimità emozionanti, Massimo Ranieri canta e interpreta. Rose rosse per te. Nel 1969 l'exploit di Rose Rosse arriva dopo un'esecuzione a Senza Rete. In un giorno alla casa discografica giungono 170.000 richieste. Il disco fa 1.800.000 copie. Tutto sembra andare nella direzione giusta. E invece, a soli 25 anni, Massimo Ranieri lascia, proprio quando è famoso, ricco, popolarissimo. Lascia la musica, ma non il palcoscenico. Sceglie di recitare ed è la decisione più difficile perché il mondo degli attori lo guarda con diffidenza e quello della canzone lo considera un ingrato. Eppure è la scelta giusta per un artista che è prima di tutto un uomo di spettacolo. Perdere l'amore. La voglia di cantare torna solo nel 1988 con Perdere l'amore, un brano melodico di stampo tradizionale, non banale, con un testo credibile sulla fine di un amore in età matura. Con questa interpretazione arriva anche la vittoria al Festival di Sanremo, l'alloro che ancora mancava al suo straordinario curriculum.